Uè, pezzi di merda! Ancora tre coglioni, stai? Qualcuno ha scorreggiato? C'è, puzza! Ma hai scorreggiato tu? Ma che schifo, no no! Assurdo! Che cazzo avranno mangiato? Fagioli? A me piaceva la puzza dei fagioli, ma dovevo fare finta che mi facesse schifo, perché volevo vedere il fagiolo. E lo rientrivo tutto in gola, sino alla narizia. Ti piacerebbe in goliore? Mmm, è certo. E inizia a sugarmelo allora. È duro? A voi, in gnocchia. Ok. E fino a dove ti arriva? A terra, guarda, foccola! Mi c'è bella pizza! Ma ora che bestia! Ma che cazzo fate? Che cazzo! Non sono più brava io! Ma bava mula! Intanto, Charlotte... Ciao! Non vorrei sempre di sfacciata, ma vorrei tanto scoparti. Va bene, ce l'ho di due metri! Sì, sì, si vede! È più grosso di quello! Dell'estintore, vuoi dire? Oh, signore! Ma questo non mi entra! Serve della vasellina! La mia non è una galleria! La mia non è una galleria! Magari lo fosse! Te la largo io, brutta zoccola! Sono in molte a chiedermelo! Inizio a provare con quello! Però, se tu la preferisci, sfondamela subito! Oppure entra dalla galleria secondaria! Il culo! Ma sei davvero una puttana, allora! Perché non ci mettiamo anche tutto sto braccio? Ehi, fottuta zoccolaccia, non vedo l'ora di sfondarti! E' levata camisella! La camisella che è maia, no! Te la tiri tanto, ma si è una mala femmina! Maia la! Ma zoccola! Ti sei finito il picchino di sporra? Ehi tu, fammi la fega! E' Miranda? La pizza con la sbuera più filante del mondo! Ciao! Sai, però almeno è più dura del tuo! Tu ce l'hai troppo moscia! Ah, allora confermi, brutto maiale! Stavo pensando che se prendi il pasticcone potremmo galoppare tutta la notte! Ma ti avverso, te lo spaccherò tutto! Borrarti ovunque non mi annoia di sicuro! Puzzi di sborra! Ah, boh, mi sa che hai ragione! Ce l'hai un preservativo, vero? Certo! Gusto rosmarino! Per cazzo sopraffino! A rosmarino? Sì, li uso sempre! Alla scorta! Cazzo guardi! Preferisco gusto limone per grande cazzone sfonda piccione! Per la prima volta non fu necessario il pasticcone! Così! Questo è l'odore del rosmarino! Sì, ti piace? Mmm, sono tutta bagnata! Li ho presi col 3x2 LS lunga! Sto scherzando! Beh, sì, sì! Ma che coglione! Costano poco e scadono l'anno prossimo! Basta, segue! Smutandami come sai fare tu! Quella sera Miranda ha goduto come una cavalla sfondata dal cazzo di un'elefante! Sto scherzando! Sto scherzando! Sto scherzando! Mmm... Sto scherzando! Sto scherzando! Sto scherzando! Sto scherzando! Sto scherzando! Sto scherzando!